Se Archidamo crede nella tradizione, uccidere i suoi Cryptes non causerà tensione tra lui e Pausania. A volte mi manca Cefalonia. La vita era semplice, anche se Marco era un imbecille. La vita era semplice, anche se non c'è la scuola. L'irodine che poriodine, Foghia che si occupano, E' l'attrocchia che mi tiria, E' un po' di... Dimitri mi ha fatto ieri di strati, Oto sono tutti gli occhi del teatro. E' un po' di... E' un po' di strati. E' un po' di... E' un po' di... E' un po' di... E' un po' di combattere qui. Avete visto nulla? Non ho visto nessuno. Non fermiamoci. Deve essere qua attorno. Non andrà lontano. Rapporto soldato! Non lo, signore. Forza! Via d'amore! Non ci sfuggirà, signore! E' il momento! E' la gloria! E' un po' di... privacy si Grazie a tutti. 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 Sono tutti più forti di me qui. Grazie a tutti. Le frecce arrivano da là. Forza! Grazie a tutti. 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 E' lui! Eccolo! Eccolo! Cosa hai trovato? Al rapporto! Non credo ci sia qualcuno qui! Veniva da quella parte! Eccolo dove sei! Giai Carica! Sì, sì! Non hai alcuna speranza! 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 Perzeus! Non hai alcuna speranza! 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 Non hai alzamento speranza! Non hai alcuna speranza... ...non work! Non sei alcuna speranza! Non fare la speranza! Non cammino! Non sono due uang! Non scappare! Sì, signore. Sì, signore. Non c'è nessuno, signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Non fermiamoci. Deve essere qua attorno. Agli ordini. Sì, signore. Qui non c'è niente. Non smettiamo. Non deve sfuggirci. Sì, signore. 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 Sì, signore.